Ciao patata, ha patati lui, e lui è patata bella, patatino bello andiamo andiamo di qua, vieni, la chi, la chi Ciao ribucia Ciao la chi, vieni la chi Ciao la chi, oh nasone, è la chi nasone, è la chi nasone Ciao è scappato la chi, è andato fino al fondo, fino al fondo la chi la chi, vieni la chi, la chi la chi, vieni la chi Ciao, vieni amore, ciao meraviglia